posso fare gli auguri a stella ma stella sono io ciao auguri devo guardare salve no però per piaci no ragazzi è la più buona la più scintillante allora io volevo lasciare un messaggio lo lascio appena finiscono loro ciao ciao stella tanti auguri un bacio fortissimo auguri stella dimmi quando 3 2 1 stella sei bella di più buon anno buon natale buon tutto buon tutto quello che vuoi che tutti i tuoi sogni sia vero di cuore ciao le mie amiche marika carolina che ci fate questa sera siamo alla festa di stella gli auguri a stella stella solo per te facciamo questa cosa auguri ci vogliamo bene amore tanto tanto ciao stellina amore sei l'amica più bella del mondo loro hanno un cazzo a dire io si auguri stella stellina ti amo la mattina ma tutta la pasta ti amo a mezzogiorno quando fai il ritorno ma tutta la pasta ti amo la sera ciao la vita stellina io ti volevo dire che sei bellissima fantastica c'hai un cuore enorme c'hai solo un problema uffi danzata stella stellina stella sei stata nominata marronosa accampato una festa fantastica sei bellissima sempre più giovane sempre più bella sempre la nostra stella ciao amore ciao checco confessati quanto mi ami troppo quanto tantissimissimo ventordicimila ventordicimila è la più bella ti amo e ci adoro ciao stella ci sorprendi sempre questa è stata un'altra delle tue cose straordinarie veramente sono molto onorata e contenta che mi hai invitato al tuo compleanno perché come mi hai anticipato tu nel messaggio ti considero un'amica ed è veramente molto reciproco io ti considero una grande amica perché sei una donna solare positiva energica bella brillante tu sei la mia amica del cuore lo sai senza di te non posso vivere sei la persona la quale io tengo di più il top è tutto quello che tu desideri stellina la mia cara che hai un nome favoloso la parker ti vuole molto bene ciao stella auguri happy birthday nome francesco scopa tanti auguri auguri stella tanti auguri mamma un bacio sei bambolosissima e buonissima ho detto a jessica che non mi deve cercare è un compleanno stupendo c'è qui il tuo uomo che è fantastico ti vediamo molto contenta ho pagato per dire questo un bacio forte merita di più ciao amore una vita felice con i tuoi figli che devono avere quello che tu desideri la cosa più bella è quando i nostri figli raggiungono gli obiettivi che noi ci prefiggiamo per loro e poi la salute perché la bellezza ce l'hai quindi amore mio lo sai io ti voglio bene se la mia vita mai sister siamo il terrore di equitalia le nostre facce le vedete mo ma sono mutevoli cambiabili grazie ai nostri nomi uguali e compagni auguri alla mia cugina stellare l'unica cosa che non cambiamo sono le donne stella mia stella auguri e lucia alle stelle stella bellissima felice stella è tutto è un'amica bellissima io l'adoro l'amiamo festa fantastica come al solito capello malvagio madonna e ti auguro veramente tutto il meglio di questo mondo perché per me sei sei la sorella che non ho mai avuto quindi grazie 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 un bacio ti amo tanto tuo fratello ale stella non ci è piaciuto vogliamo stare qui la casa mi so che a noi ci piace assai questa cosa del confessionale abbiamo deciso di passare tutta la serata no perché stella veramente il mio faro il mio faro nella notte una stella che brilla è troppo bella troppo simpatico finalmente sto con la mia cugina stellare io l'adoro mio cugino ehi basta ma quanto champagne bevuto stasera molto poco molto poco ok facciamo un brindisi viva il confessionale viva il compleanno di stella viva il mondo viva l'amore viva tutti auguri viva viva